Ode. Canto la mia ode intorno a scorci di riarse palme, dentro questo bieco intreccio di pensieri fluidi e leggeri si perdono moralità e cognizione, ma si vivono con tale superficialità paraonde e stravizi, e l'ode si disperde come l'energia nel mio corpo. Ode senza rime, scritta da un pugno provato su carta logora e quasi invisibile. Le odi si compongono su evanescenti momenti di tenerezza, rabbia e furente dolore, quando i nostri occhi si posano sul cielo annebbiato e veniamo d'un tratto accolti da un torpore armonioso, e l'ode diviene come la carezza amabile e sincera di un risveglio che si cela assopito. Lode la nostra anima andante che rincorre vecchie fiabe e si volta, specchiando la sua sagoma su cristalli incrinati del silenzio di questa valle, e soffre i delitti e le angosce di questo mondo in disordine. Ode a chiunque voglia di questi frantumi raccogliere la vecchia luce, adornando di brama infinita il solco per lode della mia anima pura.